La prossima è una canzone però male datata, però è da cantare sull'onda, sul cosa del mazzolino di fiori e Pancaldi Pancaldi, sono loro, si erano inventate anche una mitologia Non vi canterò la canzone perché vi dico solo alcune strofe velocemente C'è anche una sorpresa Quel tirchio di Pancaldi non ci vuol dare dei soldi, ne ha sempre avuti tanti Ma ne vuole avere di più, per guadagnare ancora ci vuol di più sfruttare Non siamo disposti a lavorare sol per mantenere lui, coro Lui, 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 a lei, ho la Berta La Berta è da quello che si, io la pistola Eh sì, è il fucile la Berta La Berta è il fucile, no? È un fucile, è un modello o di pistola o di fucile Quindi insomma la minaccia era molto precisa Lui gira con la miura, noi andiamo a piedi Se poi non si decide faremo come i francesi Dobbiamo far capire a tutti voi padroni che noi non siamo dei coglioni E non lo saremo mai, coro Mai, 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 a lei, ho la Berta E mai ci basteranno i soldi che tu ci dai Perché la vita è cara e questo tu lo sai E anche la salute tu ci rovinerai Se i ritmi di lavoro presto non abbasserai Abbasserai, abbasserai, abbasserai A lei, ho la Berta Chiusura Padroni alla fine Dopo è un comode subversivo, ci arrestano Padroni alla fine No, questo è il volantino Non sto sostenendo, c'è una separazione tra te di cieco Padroni alla finestra Guardate pure avanti Noi siamo gli operai e siamo sempre in tanti Le briciole che date a noi non bastano più E per questo scioperiamo E per ottenere di più, coro Più, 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 a lei, ho la Berta